guardate è festa è festa stanno festeggiando stanno festeggiando guardate le mie spalle stanno festeggiando non si può sempre vincere al novantesimo vincere con lecce vincere con lo spezia stanno festeggiando adesso voglio tutti quelli tutti quelli che mi scrivevano sotto qui settimana scorsa che pareggiare contro l'Atalanta era stato vergognoso adesso li voglio tutti qui sotto intanto mi godo questa bellissima festa alla faccia vostra spiazze, spiazze ma non si può vincere sempre contro lo spezia contro il lecce mi fate morire da ridere